Hey, nothing you can say, nothing's gonna train what you've done to me, now it's time to shine, I'm gonna take one man E ciao a tutti ragazzi e ben ritornati su Overwatch Oggi ritorniamo con il box opening, box opening oggi veramente spero di trovare qualcosa di Ana Perché è stata finalmente inserita, come avrete visto ormai, perché qualche video penso che ve lo porterò lo stesso Anche se ho dei video vecchi, quindi, beh, vedremo Spero veramente di trovare l'Ana, Miss versione Mass Effect, adesso mi sono scordato il suo nome, cazzo, come si chiamava? Vabbè, lo capirete, in realtà ve lo posso far benissimo vedere, è questa qua, anche perché è la prima E questa è troppo bella, shike, è fighissimo, cioè è palesemente Mass Effect, beh, per favore Iniziamo con i soliti 10 cazzosi box forzieri, la settimana scorsa non è uscita Perché semplicemente non riesco più a prenderli Oh, risparmiare 10 forzieri a questi livelli è veramente difficile L'avevo presupposto che dopo un po' uno alla settimana diventava molto difficile, però Ho tentato di tenerlo uguale, adesso siamo all'89, ciao Beh, non avevo più occasioni di giocare tanto Un Roadhog che mostra le palle, no, scusa Che mostra la sua bella panza Niente di speciale, speriamo di trovare almeno qualcosa Uh, uh Ma non mi interessa Zarya Ok, ok, ok Stai calma Madonna Che faccia poi? Guardate come indica Per favore Questo cos'è? Un duplicato Di chi sei? Di simmetro Va bene Questo fa veramente cagare, non si vede neanche Ma dai, per favore Andiamo avanti, su Mi hanno dato altri soldi, non ho capito Ah, infatti Cioè, i soldi sono comparsi prima di quanto io ho aperto la... Il forziere, fantastico Una simmetra bruttissima, verde Bah, va bene Cos'è qua? Quindi, dunque, va bene E... andiamo Vediamo i soldi Sì, sono aumentati 5 I soldi adesso aumentano prima che io faccia qualcosa Quindi abbiamo un duplicato di merda Due duplicati Ah, ne ho contato il primo, non il secondo, i soldi Ah, mo, questo Vermiglione, ho capito che mi piace Mi piace, ma porca puttana, dai Non darmi a terra, sempre, sempre Se sono una ricordata, penso Vabbè, lascio Epica, epica, epica Soldi Tutti i soldi mi state dando Sempre soldi mi danno Cos'è che ho questo? Va bene Non ha alcun senso E chi ce lo trova è bravo Merda totale Oh, cos'è questo? Modello ottone Senti, ho il modello leggendario Acquistato con i miei soldi, praticamente Sono 900, tra parentesi Qualcosa ci possiamo permettere? Se esce qualcosa Bello questo Bello 900 con 50 soldi Va bene Questo qui è un'altra icona Andiamo avanti Mi mancano Tra questo Ma una leggenda Ma anche un'epica Va bene Oggi ce l'hai col verde Oggi ce l'hai col verde Dai, almeno dammi un'epica con i soldi Che devo dirti Epica? Rodoc Un'e Uh Un'eyes Sai che io non mi ricordo quale ho? Ti metterò questo qui per ora Perché se ho quella bella Del Ops Importante credici sto cazzo Credo che arrivi qua L'unica leggendaria Ma vedi che no Credici, credici pure Non ho neanche preso il mille dolla Ma dai Anzo senza occhi Ma quanto è brutta Ma quanto è brutta Ma dai Allora, eccoci qui Esploriamo un po' Tutti muo Aspettate che mi tocco un po' le palle qua Mamma mia Quanto devi portare sfiga Tutti muoiono sti cazzi No, era Lime Sì, Lime in realtà È verde Non so perché lavoro Un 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 ingrosso di frutta Non voglio Allora, l'importante Ho voglia di usare questa Ma L'ho rivista Ma la voglio usare Cos'è Cos'è Sei Heidi Ma per favore Mei Farà Faretta Ah, sì Questo qui che Non ha alcun senso Però ci sono tante statue Così Zegnatuccio Non sei ultimo oggi, vero? Ah, mi stai dicendo che Parlate in codice binario Ancora? Vabbè, i tuoi fanno tutti schifo Quindi non è che Posso usare tanto Orso Siberiano Paura Che bello che adesso Quando rientri Ritorni da quello, eh Diventa molto più veloce A posto di ricontrollare tutti Uh, il pianeta E il dottore Bellissimo Peccato che non l'hanno Non l'hanno disegnato bene Per dargli Una definizione migliore Widowmaker E così sia Non mi serve la mira automatica Non mi serve la mira automatica Bravi, bellissimo Spray Cibi Cibi Questo caruccio questo E cosa avrei vinto, scusa? C'era una novità? Cos'è questo? Pugno alzato? Minchia Cazzo Va buona? Non so quali Forse è la novità Marodog Ah, eccolo Perché ti opponi? Hm Perché ti opponi? Eh, forse No, questo è meglio Eh, tu sei quell'altro Io lavoro bene Tu sei quell'altro Va bene questa, dai Oggi mostriamo la pancia Di Roadhog Quindi anche Vieni qui bel maialino Ti devi prendere da solo In giro da solo Come non so cosa Con quella faccia da maiale E ti ritrovi Un reaper Oh, c'è un reaper desertico Fammelo vedere Beh, questo è quello Irreale Cioè È un colore Reale Non lo so E lo spray Muori, muori, muori Ho trovato di nuovo questo? No, ma Non ci sta Come al solito Non abbiamo trovato un cazzo Purtroppo Ana Ah, no Va, va Volevo questo sfizio Me lo Me lo prendo Guarda quanto è bello Quanto me lo ricordi Voglio giocare a Masef Cato fatelo uscire? Beh, per questo video è tutto Non abbiamo trovato un cazzo Come al solito Ogni volta che voglio qualcosa Me lo devo acquistare Per fortuna Almeno un po' di soldi Me li danno E ciao a tutti ragazzi Ciao